Si è tenuta a Seccagrande di Ribera la cerimonia di sostituzione delle bandiere del monumento ai caduti del mare dedicato alla nave greca Angelica affondata nel 1906 su quello specchio di acqua. La manifestazione è stata promossa dal Comune di Ribera, dal Lions Club e dal WWF Siciliana Mediterranea con il sostegno dell'associazione Seccagrande Sub, il cui rappresentante è il dottor Domenico Macaluso. Il sindaco di Ribera, Matteo Ruvolo, intervenendo ha sottolineato il grande valore formale e sostanziale che questo appuntamento rappresenta per la cittadinanza. 10 furono le vittime, di cui solo 3 corpi sono stati recuperati e seppelliti nel cimitero di Ribera. Grande commozione ha suscitato la ricostruzione fatta da Domenico Macaluso che sin dal 1978, ancora ragazzino, scoprì le ancore di quel veliero sconosciuto. In chiusura il parroco Don Antonino Nuara ha esortato tutti a una riflessione sull'abbandono che non deve mai riguardare lo spirito come le materialità in riferimento a un episodio che l'ho visto artefice di un rinnovo delle bandiere. Hanno presenziato alla cerimonia anche i rappresentanti del Comando della Tenenza dei Carabinieri di Ribera, della Polizia Municipale, che ha anche tenuto il gonfalone dello stesso comune. Dopo la benedizione al monumento ai presenti è stato suonato l'attenti al silenzio dal trombettista Antonio Buono, nel quale 2 coppie di bambini hanno issato le bandiere della Grecia e dell'Italia, mentre la bandiera centrale d'Europa veniva issata dal dottor Domenico Macaluso. Quest'ultimo ha auspicato per il prossimo anno l'organizzazione di un evento più impegnativo in occasione dei 120 anni dalla tragedia, cosa che il sindaco Ruvolo ha appoggiato, paventando l'idea di rinnovare l'intesa di gemellaggio tra i comuni di Inosus e di Ribera.